Buonasera e bentrovati a un'altra puntata di Screenshot. Continua il nostro viaggio per conoscere i candidati al municipio di Pordenone. Nelle passate settimane abbiamo incontrato Gianni Zanolin, candidato per il centro-sinistra. La scorsa settimana Anna Ciriani della lista civica Amiamo Pordenone. Oggi tocca ad Alessandro Ciriani, sindaco uscente, rappresentante della lista Pordenone Cambia, ma insomma con tutta la squadra del centrodestra che lo ha sostenuto nel corso di questi primi 5 anni di amministrazione e un po' perché il Covid naturalmente ha allungato le tempistiche, tanto che ancora oggi non abbiamo una data certa, ma insomma si andrà a votare ad ottobre. Sindaco, intanto buonasera e facciamo un primo bilancio insomma di questi 5 anni. Si sa che chi esce dal governo qualcosa in dote si porta, insomma voi di cose ne avete fatte abbastanza. Ma credo proprio di sì. Intanto buonasera a lei e agli ascoltatori di Telefriuli. Credo di sì, nel senso che noi abbiamo ereditato una macchina amministrativa completamente arrugginita e inceppata, 5 anni precedenti alla nostra amministrazione caratterizzati obiettivamente da una certa opacità e da un certo immobilismo. Siamo riusciti a sbloccare parecchi soldi, a riorganizzare il comune. La nostra bravura credo sia stata almeno doppia, cioè quella di intercettare finanziamenti europei, ministeriali e regionali che prima non venivano intercettati. Sono treni carichi di soldi che attraversano i comuni e che uno deve essere in grado di fermare al momento giusto, e il secondo è quello di aver ricreato, rigenerato un rapporto con la regione di grande fiducia che ci ha consentito di avere dei finanziamenti. È fondamentale perché in questo momento tutti i comuni soffrono di ristrettezze finanziarie e quindi essere riusciti da un lato a diminuire di 32 milioni di euro il debito del comune e dall'altro di aver aumentato in maniera esponenziale, direi vertiginosa, gli investimenti in scuole, edifici pubblici, strutture sociali, strade, fognature, insomma tutto ciò che la città vede e che sicuramente ha portato dei disagi, non è stata un'operazione facile. Quindi col nostro programma che abbiamo già stilato per i prossimi 5 anni possiamo pensare di continuare con le opere di riqualificazione della città senza essere così impattanti e dall'altro lato di poterci concentrare un po' di più, uno sui dettagli e uno sull'aumento ulteriore della qualità della vita, che significa servizi per i giovani e ovviamente guardare anche con attenzione la terza età che incombe anche a Pordenone. Quanto ha pesato in quello che era la realizzazione del programma di questo primo mandato il Covid? Moltissimo, guardi, io trovo davvero assurdo, elettoralmente molto discutibile, anche di cattivo gusto, che qualche rappresentante del centro-sinistra, anche autorevole, spiattelli le opere fatte al centro-sinistra negli ultimi 15 anni e le compari con le opere realizzate in soli 5 anni, che in realtà sono meno della mia amministrazione. Perché io non mi sono candidato contro Bolsonaro. Io mi sono candidato contro l'erede di Pedrotti, contro gli ultimi 5 anni del centro-sinistra. Bolsonaro ha vissuto una stagione anche dal punto di vista finanziario e delle norme molto diverse, è cambiato tutto nel frattempo e quindi non è comparabile. Ma i miei 5 anni sono stati caratterizzati da almeno 3 elementi di difficoltà. Il primo è che quando mi sono insediato ho trovato un comune senza il bilancio consuntivo, quindi senza poter usare l'avanzo di amministrazione tecnicamente, e senza il bilancio previsionale di quell'anno. Quindi io per tot mesi sono andato avanti in 12esimi, cioè potevo utilizzare solamente una parte minima, una frazione minima e non potevo fare investimenti, non potevo dare servizi alla città. Ho dovuto recuperare in pochi mesi consuntivo, previsionale e il previsionale dell'anno successivo e quindi già questo significava partire azzoppati. 2, ho avuto fortunali alluvioni, anch'io ho dovuto mettere in campo la protezione civile e quindi perdere mesi, ma terzo soprattutto è un elemento che qualcuno pare aver dimenticato, il Covid. Il Covid non ha solamente stravolto completamente la quotidianità della nostra città come del resto d'Italia e d'Europa, ha avuto delle ripercussioni pesantissime anche sui cantieri. Pensate, blocco dei cantieri per mesi, poi il pasticcio del codice Ateco per cui non si capiva se qualcuno poteva andare avanti o non poteva andare avanti, e poi appena c'è stata la ripresa con i permessi della prefettura bastava che un operaio avesse la febbre per obbligare l'azienda sanitaria ad andare a fare il tampone, mettere in quarantena il resto delle maestranze e quindi creare dei ritardi. Abbiamo accumulato ritardi, penso ad esempio su Via Piave, che il cittadino ovviamente soffre, che talvolta non comprende, ma che non sono dipesi dalla responsabilità del comune. Per quanto riguarda i prossimi 5 anni, cominciamo a entrare un po' nel dettaglio di quello che è il vostro programma, il programma insomma condiviso dalla coalizione del centrodestra, immagino. Guardi, in realtà Pordenone è una realtà complessa, perché è una realtà piccola ma una realtà molto viva dal punto di vista culturale e dal punto di vista imprenditoriale. Io credo che siano molti gli aspetti su cui si debba puntare. Perché? Perché nel passato
non c'era il Covid, non c'erano neppure quelle crisi economiche che in qualche maniera hanno colpito anche il nostro territorio e rispetto ai quali bisogna ovviamente attrezzarsi e adeguarsi. Abbiamo sicuramente i progetti e anche i finanziamenti del vero per realizzare le sistemazioni di alcune aree importanti, penso a Borgo Meduna, penso al quartiere di Rorai, la realizzazione del ponte Meduna che è già finanziata, ma poi dall'altro lato dobbiamo potenziare il servizio formativo per i nostri giovani, dobbiamo implementare il consorzio universitario sia dal punto di vista delle strutture sia dal punto di vista dell'offerta formativa. I rettori di Trieste e Udine sono pronti a darci ulteriori corsi visto che il consorzio ha avuto successo, qualcun altro prima non ci aveva creduto. Questo significa attrarre giovani e garantire anche ai giovani pordenonesi dei corsi di formazione universitari che garantiscono uno sbocco anche occupazionale. L'altro è l'ITS, cioè gli istituti tecnici superiori. Sono qualcosa che abbiamo e che pochi conoscono e che garantiscono al 99% di chi frequenta questo tipo di attività di avere già un contratto di lavoro. Vogliamo garantire, e anche qui stiamo lavorando con la Regione, una sede per l'ITS, attrarre ragazzi che saranno fondamentali per il sistema produttivo del nostro territorio. Terzo aspetto, il potenziamento e l'adeguamento dei servizi sociali. Ne dico una. Gli anziani, è una città che invecchia, è una città che ha il 25% di over 65 rispetto ai quali i bisogni sono diversificati. Si va dalla non autosufficienza e quindi ecco non solo l'idea ma il progetto che stiamo realizzando di nuova casa di riposo a Villanova per dare delle strutture moderne adeguate con degli standard moderni a coloro i quali sono stati protagonisti della nostra comunità, ma anche la realizzazione di tante strutture intermedie per la semi-autosufficienza o per l'autosufficienza assistita. Inaugureremo tra poco un condominio che era completamente abbandonato di proprietà del comune per i semi-autosufficienti. Dobbiamo potenziare questa rete di servizi anche a livello di quartiere per garantire sempre di più il fatto che le persone anziane possano stare nel luogo in cui sono vissute e in cui sono cresciute. L'altro aspetto è quello dei ragazzi, dei giovani. Ci siamo interrogati con degli esperti e delle risposte possiamo darle ancora più forti rispetto a quanto abbiamo fatto finora sul mondo dei giovani. I giovani sono una parte che ancora non è protagonista della nostra comunità. Dobbiamo dar loro sicuramente formazione, sicuramente sbocchi occupazionali. Considerate che il Sole 24 Ore ha detto che Pordenone è la realtà con il più basso tasso di disoccupazione giovanile, quindi è un dato positivo, però dobbiamo intercettarli, dobbiamo fare in modo che la loro voce venga amplificata e che non siano solamente soggetti di cui si discute sulla stampa, sulle televisioni quando fanno qualcosa di poco buono, ma che al contrario diventino la leva su cui fare forza per consentire a Pordenone di progredire. Non possiamo naturalmente non parlare di sanità, visto l'anno che ci siamo lasciati alle spalle, sono state tante le polemiche, abbiamo visto anche le manifestazioni delle sigle sindacali, la richiesta di dimissioni o di revoca di incarico per quanto riguarda il direttore generale Polimeni, l'ospedale che sta andando avanti con alcune difficoltà, il cantiere del nuovo ospedale, insomma lei si sa che era contrario alla realizzazione dell'ospedale in via Montereale, l'avrebbe preferito in Comine, ma tant'è, questa è la situazione. Qualcuno dice che il sindaco ha parlato poco dell'ospedale, si è sentita poco la sua voce anche per quanto riguarda la direzione generale di questa azienda sanitaria. Ecco, che cosa risponde? Perché magari si è sentita poco la sua voce? No, diciamo che forse qualcuno ha parlato troppo dell'ospedale e lo sta usando strumentalmente come arma politica per la campagna elettorale perché non ha altro da dire e questo è evidente. Se io metto in fila le proposte del centro-sinistra sui temi amministrativi sono un fallimento dopo l'altro, sono state smentite, sbugiardate rapidamente e quindi dovendo rincorrere l'amministrazione che esce, talvolta si fanno anche delle dichiarazioni che non sono assolutamente aderenti alla realtà. Sulla sanità ci sono dei problemi? Sì, ci sono anche problemi molto seri. Peccato che esistessero anche prima, però prima non si facevano le manifestazioni, prima non si mettevano le bandiere rosse fuori dall'ospedale, prima non c'erano le proteste. Adesso sembra che improvvisamente l'ospedale di Pordenone sia diventato un lazzaretto, mentre prima fosse una clinica svizzera in cui si faceva a pugni per entrarci. Ecco, questo è veramente insopportabile. Ci sono dei problemi che devono essere affrontati. Come? Politicamente. Uno, rendendosi conto che abbiamo avuto un anno e mezzo di Covid e questo ha bloccato moltissimo l'operatività e la gestione di una struttura ospedaliera, qui come altrove. Ci sono dei problemi del direttore generale? Sì, certo, che va ogni tanto anche ripreso. Penso ai 9 milioni di avanzo di amministrazione che sono stati qualcosa che secondo me è davvero inaccettabile. Però l'impegno politico è stato quello di prendere questi soldi, di non mandarli come succede per legge nel bilancio distinto, ma di restituirli a Pordenone. Saranno un tesoretto che potrà utilizzare l'azienda sanitaria per poter dare delle risposte al personale medico, infermieristico o comunque ai collaboratori che operano e vivono all'interno dell'ospedale. C'è il problema dei primariati, ma esisteva anche prima. Il precedente direttore generale ha lasciato una struttura ospedaliera dove mancavano 21 primari,
che adesso l'attuale direttore sta sostituendo. Bisogna trovare primari bravi in modo tale che attirano altri medici, bisogna dare risposte in termini di personale, ma non si fa con uno schiocco di dita. Così come non si è fatto prima, e il sindaco non è andato in piazza a protestare perché i risultati dell'ospedale non erano quelli attesi dai cittadini, il compito del sindaco oggi non è andare in piazza con alcuni sindacati, neppure con tutti, a protestare, ma è quello di fare ciò che ha fatto, di incontrare i primari, di incontrare i sindacati degli infermieri, di incontrare la direzione dell'azienda sanitaria, di incontrare il vicepresidente della regione. Su tutto ricordo i 100 milioni che questa regione, su mia richiesta, ha mandato all'ospedale per comprare le attrezzature e tecnologie, frutto del tradimento politico gravissimo del centro-sinistra, il quale nell'ottobre 2016 aveva garantito un ospedale chiavi in mano e invece ci ha lasciato un ospedalicchio in cui mancavano gli arredi, mancavano le attrezzature e mancava un progetto per la riqualificazione dei padiglioni che ancora sono in piedi. Uno scempio urbanistico e uno scempio anche sanitario a cui abbiamo messo una toppa. Adesso dovremo parlare anche del contenuto dell'ospedale e lo faremo. È un risultato che, se la pandemia ci abbandonerà, consentirà a Riccardi anche di mantenere gli impegni presi. Grazie allora intanto al sindaco Alessandro Ciriani, ci fermiamo per la pubblicità e poi continueremo a parlare con lui dei progetti futuri per la Pordenone dei prossimi 5 anni. A tra poco. Rieccoci in compagnia di Screenshot, siamo nell'ufficio del sindaco di Pordenone Alessandro Ciriani, candidato per il secondo mandato alle elezioni comunali di Pordenone. Abbiamo toccato alcuni temi, l'ultimo quello importantissimo della sanità. Veniamo poi ai suoi avversari, Gianni Zanolin e Anna Ciriani. Ecco, come vede questi due competitor? Ma non è nascondo che questa campagna elettorale è particolarmente strana e singolare. Anche qui il Covid ha condizionato pesantemente la possibilità di un confronto diretto, anche di un rapporto più vicino, no, con gli altri candidati. Ma Gianni Zanolin lo conosco da quando ero presidente della provincia, credo che sia una persona particolarmente preparata, colta anche, però devo essere sincero, all'interno del centro-sinistra credo che sia stata una sorta di scelta di risulta. Le prime file del Partito Democratico o le cosiddette figure più rappresentative del mondo civico di sinistra, quelle che sbraitano in Consiglio Comunale, sono ben guardate dal dare la loro disponibilità a candidarsi sindaco e alla fine, dopo un lungo girovagare, hanno trovato la carta di Gianni Zanolin, il quale, ricordiamoci, è stato il principale accusatore dell'amministrazione Pedrotti, definendo una sciagura paragonabile all'alluvione. Quindi non è propriamente un uomo di continuità rispetto a quanto viene predicato quotidianamente dal centro-sinistra. Il principale accusatore delle ricette politiche che loro oggi professano è proprio Gianni Zanolin. Dall'altro lato lo vedo un programma delle civiche di sinistra e del PD particolarmente fumoso, molto legato alla soluzione dei problemi del mondo e poco invece proiettato a risolvere problemi amministrativi. Il Comune oggi non ha competenze sui cambiamenti climatici piuttosto che sulla fame nel mondo. Il problema del Comune è quello eventualmente di combattere questi fenomeni con le armi che ha a disposizione e quindi per esempio con l'efficientamento energetico degli edifici che consente un miglioramento climatico o cercando di diminuire l'inquinamento delle polveri sottili. Questi sono strumenti amministrativi che un comune deve mettere in campo. Dobbiamo parlare di scuola, di servizi sociali, di case di riposo, di viabilità, di sottoservizi, di formazione, di università, cioè di tutti quegli elementi che compongono la quotidianità di un comune, perché altrimenti rischiamo di parlare tanto di argomenti che non competono al comune, affascinanti, belli, in cui ci si può anche accapigliare o convergere, ma che non riguardano la quotidianità del cittadino, i tributi locali, i rifiuti e quant'altro. Anna Ciriani la conosco francamente poco, so chi è, penso che tanti sappiano chi è e chi è stata. Io con massimo rispetto e massima lealtà dico che è benvenuta nell'agone politico. Anche in questo caso registro una serie di argomenti e temi che talvolta stridono con la realtà e con la possibilità pratica di affrontarli. Diminuire le tasse o quant'altro, sì, bellissimo, peccato che non sia nelle competenze del comune e neppure potrebbe farlo perché i comuni hanno anche molti vincoli. Con la stessa lealtà e correttezza con cui io le do il benvenuto nella sfida politica, devo dire che magari un simbolo un po' diverso sarebbe stato un segnale un po' meno furbesco, perché mettere il cognome Ciriani su uno sfondo sostanzialmente scuro ricorda molto la mia lista.
Sarà compito insomma in materia poi di commissioni e di quanti si dovranno occupare anche di questo. Dicevamo, guardarsi dagli avversari, guardarsi anche in casa propria. Diciamo che ultimamente anche le prime donne, diciamo in qualche caso della giunta, naturalmente ognuna con le proprie ambizioni, si presentano pronte per ricandidarsi. Insomma, intanto è soddisfatto del lavoro della sua giunta, ipotizza dei grandi cambiamenti nel caso ci fosse, poi bisognerà contare i voti, però insomma in caso di secondo mandato. Guardi, io sono un eterno insoddisfatto. Quando guardo quello che ho fatto dico sempre che si poteva fare di più, e quando dico si poteva fare di più si poteva fare anche meglio. Quindi io sono veramente un eterno insoddisfatto, perché secondo me il mix tra la dinamicità degli uffici pubblici e la capacità, l'intuizione, la creatività, l'originalità e la competenza degli assessori possono essere gli elementi che consentono davvero di fare di più. Per cui alla prossima giunta chiederò addirittura uno scatto di capacità, quindi di poter raggiungere obiettivi ancora più importanti, fermo restando che ciò che ci siamo prefissi l'abbiamo raggiunto. Qualcuno all'inizio del nostro mandato diceva che era il libro dei sogni, e in realtà il libro dei sogni è realizzato e sotto gli occhi di tutti, ma ripeto, si può fare ancora di più. Non mi meraviglia neppure un certo effervescenza e ultrapresenzialismo di alcuni componenti della Giunta, fermo restando che l'ultima parola spetta proprio ai cittadini, cioè non esistono posti garantiti in Giunta, dipenderà molto dal voto che i cittadini daranno alle singole liste, dal peso che le liste avranno alla fine e dal voto che daranno anche i singoli candidati. E quindi, come è capitato diverse volte, una giunta che esce, per quanto possa essere stata positiva, può cambiare, perché se cambia l'equilibrio all'interno dell'amministrazione dei partiti, pensate che 5 anni fa Lega e Fratelli d'Italia avevano intorno al 6-7%, oggi viaggeranno a percentuali decisamente più alte. Forza Italia era un partito che aveva una certa robustezza, oggi forse alla luce dei dati nazionali almeno qualche fragilità in più ce l'ha. Questo non voglio fare la Cassandra, dico così guardando i sondaggi. È evidente che lo stesso Consiglio regionale, se andasse a votare oggi, probabilmente sarebbe composto in maniera diversa, quindi vedremo il risultato delle urne e poi sceglierò la squadra che però, ripeto, deve essere basata anche sulla una forte competenza. Non basta l'entusiasmo. Oggi fare l'amministratore e portare una croce, una vita rubata, quindi al di là del prestigio, se qualcuno ritiene che addirittura ci sia e non che invece sia una grande fatica, una grande, talvolta, ripeto, croce da portare, è indispensabile che ci sia quella competenza tale per cui gli uffici non siano solamente esecutori di ordine, ma vengano accompagnati in questo percorso. Forse tra le grandi sfide dei prossimi 5 anni c'è il Bronx, che da anni e anni e anni è fermo lì, sono fatti tanti progetti, si è pensato a tante soluzioni, anche voi insomma, poi magari vi siete scontrati anche con delle cose pratiche da mettere in atto. Ecco, ma qual è il futuro, qual è la sua idea di Bronx e se riuscirà insomma, nei prossimi 5 anni a realizzarlo? Guardi, il Bronx, Mitica e Amman sono sicuramente 3 aspetti, e il carcere. Sono 4 aspetti che potrebbero cambiare radicalmente il volto della città e rispetto ai quali non si può decidere in 5 minuti. È indispensabile una riflessione molto più profonda per capire quali servizi e quali attività inserire in quei contesti per non replicare gli errori del passato e fare in modo che ciò che si insedierà all'interno di quei luoghi sia indispensabile per i prossimi 50 anni. Quindi qualcuno dice case di riposo, altri dice scuole. Sì, attenzione, perché le scuole in realtà si svuoteranno tra qualche anno ed è un ragionamento, dubito che ci sarà uno shock demografico nei prossimi 5-10 anni, quindi sono tutte riflessioni che vanno fatte con lungimiranza e con attenzione, anche con una certa pacatezza. Il Bronx ha un problema in più perché è un'area privata, dove solo la superficie, tra l'altro in maniera anche contesa, non è chiaro, è pubblica, cioè ad uso pubblico, ma tutto quanto il compendio, compresa la parte dei parcheggi, è privata. Il privato però è interessato, sia i fondi che sono proprietari di alcuni immobili, sia il privato, un proprietario singolo che c'è, sono interessati ad una riqualificazione. Ciò che io non voglio è che si riproponga sempre l'idea del supercentro commerciale. O meglio, la destinazione commerciale ha un senso, considerate che noi abbiamo bloccato la grande distribuzione, anche perché era in crisi, non siamo più gli anni 80, anni 90, l'abbiamo bloccata perché altrimenti desertifica i centri storici. Ha un senso un'offerta commerciale complementare alla piastra commerciale storica che c'è, cioè si attira gente che poi alla fine va anche in altri negozi. Oppure dobbiamo insediare servizi e uffici
magari anche inventandoci qualcosa di nuovo, che ripeto siano utili all'utenza e possono portare ad un aumento delle presenze in città. Su questo ci aiuta molto però, ma sono processi, ripeto, che non possono essere gestiti frettolosamente, la nascita del distretto del commercio, della legge 3 regionale, che con orgoglio dico è nata in questo ufficio, che consentirà di ricevere finanziamenti proprio per riattare, rivedere completamente sia l'offerta commerciale cittadina, sia di dotarla di strumenti pari a quelli dei grandi competitor sul web. Ci sono delle partite che giocheremo nei prossimi mesi, che si svilupperanno probabilmente nel 2022, che possono dare a Pordenone, come anche ad altre città, strumenti per emergere anche dal punto di vista dell'offerta dei servizi e del commercio. Però ripeto, non è una partita che voglio giocare da solo, qui sì il senso di partecipazione è davvero importante. Occorrono teste, occorre un cantiere non fatto di impalcature, ma un cantiere di pensiero. Sul carcere? Sul carcere temo che la strada si sia allungata invece che accorciata. Ne abbiamo parlato col prefetto, ma dubito che il Ministero abbia intenzione di liberarlo molto presto. Oltretutto la sua riconversione ha bisogno anche lì di una certa idea. Noi un'idea ce l'avremmo. Il carcere non può diventare uno spazio diverso da quello di un'area culturale, perché purtroppo imporrebbe, oltre ai vincoli della sovrintendenza, imporrebbe lavori che costerebbero tantissimo. Però dobbiamo pensare che sotto il carcere c'è la storia di Pordenone. È probabilmente un sito archeologico che nessuno ha mai scavato nel passato e che potrebbe, questa è un'idea del Rotary di Pordenone molto bella, suggerita anche dall'ex direttore Quagliotto del carcere, oltre dall'ex primario Nicolosi, di creare un'area archeologica perenne, permanente, anche attraverso la collaborazione delle università che di questo si interessano, pensiamo alle facoltà di archeologia, mentre i piani superiori potrebbero ospitare, penso all'archivio storico o penso comunque a strutture culturali di cui Pordenone francamente è ricca e che hanno bisogno di spazi. Però attualmente il carcere è ancora proprietà dello Stato e nulla si muove e nulla si sente, nonostante le nostre, tra virgolette, sollecitazioni, per un eventuale passaggio al comune. È un peccato perché la piazza completamente riqualificata ha quell'unico neo. Sarebbe anche molto bello, e con questo sono d'accordo con Zanolin, nell'abbattere il muro di cinta che invece è del 76 e che, se ci pensate, consentirebbe la permeabilità, il passaggio tra via Roma riqualificata e piazza della Motta riqualificata. Altro tema abbastanza sentito dalla cittadinanza è quello dei parcheggi. Molti lamentano che insomma i parcheggi bianchi sono troppo pochi, bisogna pagare, e qualcuno anche dice anche il Marcolin bisognerebbe anche rivedere gli spazi, perché con le misure delle macchine di oggi si fa fatica e spesso ci si trova magari la portiera ammaccata da chi sta a fianco. Ecco, si può fare qualcosa? Sì, si possono fare molte cose, anche qui un po' alla volta, perché il sindaco non è un taumaturgo, non ha la bacchetta magica e automaticamente fa affiorare quattrini da tutte le parti e voi sapete che progettazioni e tempi nella pubblica amministrazione sono diversi da quello privato. Per rifare le strisce del Marcolin si potranno rifare. Non si può pensare ad un ampliamento del Marcolin perché è una zona esondabile, quindi ci sono grossi problemi, oltre ad essere una zona vincolata dal punto di vista paesaggistico, cosa che pochi forse sanno. Però siamo in procinto di far decollare il progetto di parcheggio sotterraneo grazie al finanziamento dell'intesa con la Regione in Piazza del Popolo, significa 250 posteggi che, oltre a ottenere un polmone tra il centro e periferia di Pordenone, consentiranno di liberare una piazza molto bella che attualmente è assolutamente squallida. Si può pensare ad un ampliamento del parcheggio Vallona, dove c'è un'area per un ulteriore ampliamento, e sicuramente si può pensare alla realizzazione di una struttura sulla zona della stazione però prossima ai Mulini Zuzzi. Quindi questi possono essere sicuramente delle aree. Su tutto però va pensato anche alla revisione del trasporto pubblico locale, che si era fermata a causa della famosa causa tra i consorzi e Bus Italia. Nel momento in cui si cambia anche il sistema del trasporto pubblico locale, non lo si fa più circolare ma a raggiera, quindi con navette molto rapide, si possono pensare anche a dei parcheggi di scambio in cui le auto, invece che arrivare in centro, possono stare un po' più distali. Perché? Perché il bus non passa ogni 40 minuti ma ogni 10. Allora, noi ringraziamo il sindaco Alessandro Ciriani, queste sono alcune delle idee, i temi saranno anche tanti altri, magari li raffronteremo da qui alla data delle elezioni. Intanto grazie, in bocca al lupo anche a lei. Crepi il lupo e grazie a voi. È tutto, insomma, anche per questa trasmissione di Screenshot, grazie per essere stati con noi, l'appuntamento è come sempre a domani sera.